En Guinée-Conakry, précisément à Breka. J'ai étudié et obtenu un diplôme d'une institution supérieure des arts de Guinée. Ciao a tutti, mi chiamo Sekuba Mane, sono nato in Nuova Guinea nella città di Lubeka. Ho studiato e mi sono diplomato al liceo artistico. Après la mort du président en 2008, c'est-à-dire après le coup d'état des militaires, la vie de notre famille è devenue più difficile. Nel mio paese, dopo la morte del presidente nel 2008 e il successivo colpo di stato militare, la vita della nostra famiglia è diventata più difficile. En 2010, pendant la campagne électorale, j'ai été agressé, blessé au cou et à mon sein. Au cours de cette campagne, j'ai un frère dans l'armée militaire. La mia famiglia è perseguitata. Après ces épisodes, j'ai été informé par un téléphone qu'ils ont détruit et brûlé notre maison et toute ma famille avait fui après la dispersion de la famille de ce jour à aujourd'hui. Cela fait 4 ans. Je n'ai pas pu de nouvelles de ma famille. Dopo questi episodi sono stato avvisato per telefono che avevano distrutto e bruciato la nostra casa e tutta la mia famiglia era fuggita disperdendosi. Della mia famiglia non ho notizie da 4 anni. Dès après cet événement, j'ai fui au Mali en 2010. Je suis allé au Mali, de l'Algérie, à travers le désert, en Libye, et là où j'ai été emprisonné 4 fois comme un passager clandestin. Io sono fuggito in Mali nel 2010. Dal Mali sono andati. Della mia famiglia non ho notizie da 4 anni. Dès après cet événement, j'ai fui au Mali en 2010. Je suis allé au Mali, de l'Algérie, à travers le désert, en Libye, et là où j'ai été emprisonné 4 fois comme un passager clandestin. Io sono fuggito in Mali nel 2010. Dal Mali sono andato in Algeria attraverso il deserto, poi in Libia, dove sono stato in carcere 4 volte come clandestino. Je suis arrivé au Maroc pour franchir l'Espagne. Je n'ai pas été en mesure d'entrer en Espagne. Et après de nombreux sacrifices, je me suis retrouvé en Algérie, puis la Libye, sur la place de Hachan, où j'ai essayé de m'embarquer le 4 février 2010 pour la Sicilie. Et avec une somme de $1000, février 2010 pour la Sicilia. E avec une somme de $1000. Sono arrivato in Marocco avendo la Spagna come meta. Purtroppo non sono riuscito ad entrare in Spagna e dopo tanti sacrifici sono tornato indietro in Algeria, poi di nuovo in Libia, sulla spiaggia di Hassan, da dove il 4/2/2014 mi sono imbarcato per la Sicilia, pagando $1000. Dans le port de Augusta, le 7 février 2014, et après j'ai fui la première à Siracusa, puis sur la tente de Messina, et puis finalement je suis arrivé à Naples le 27 mars 2014, où nous sommes actuellement un client où j'ai finalement trouvé une meilleure acceptation. Sono sbarcata ad Augusta il 7/2/2014. Sono stato actuellement un client où j'ai finalement trouvé une meilleure acceptation. Sono sbarcata ad Augusta il 7/2/2014. Sono stato portato prima a Siracusa, poi nella tendostruttura di Messina e poi infine sono arrivato a Napoli il 27/3/2014, dove sono attualmente ospite e dove finalmente ho trovato vera accoglienza. Je suis en Italie parce que l'endroit où j'ai pu obtenir n'est pas facile de choisir. Je m'arrête dans un avenir, dans un endroit où je vais avoir une acceptation plus et je serai en mesure de venir vivre en paix et avec mes enfants. Mi trovo in Italia perché è il posto dove sono riuscito ad arrivare. Non è facile scegliere. Vorrei fermarmi in un posto dove c'è vera accoglienza e dove potrò far venire a vivere. And this is how the journey began. Questa è come ha cominciato il mio viaggio. On the 29th of February the year 2008, I left Lafia for Abuja. Allora, il 29 febbraio 2008 ho lasciato Lafia per Abuja. And same day I moved from Abuja to Sokoto.
Lo stesso giorno mi sono spostato da Abuja verso Sokoto. From Sokoto, I have to smuggle myself through the border to reach the nearest country, which is the Republic of Niger. Allora da Sokoto ho dovuto attraversare di nascosto il confine per raggiungere il paese più vicino, la Repubblica del Niger. My first experience was in a place called Koni Kaena. Ok, la mia prima esperienza è stata... From Turku, another 4 days to Libya, Allora ho cominciato il viaggio da Turku per altri 4 giorni verso la Libia, a place called El Gatron. in un posto che si chiama Gatron. From Gatron to Saba and then Tripoli. Da Gatron sono andato a Saba e poi a Tripoli. My first journey through the Mediterranean Sea was on the 21st of May 2008. Il mio primo viaggio attraverso il Mar Mediterraneo è cominciato il 21 maggio 2008. A journey that almost took my life. Un viaggio che mi è quasi costato la mia vita. After 3 days in the middle of the sea, there was no Europe in sight and our boat had stopped working. Allora dopo 3 giorni in mezzo al mare, ancora That journey. eravamo 57 persone in quel viaggio. After they rescued us, they brought us back to Libya in the waiting hands of Libya police who took us to prison and forget us there. Dopo averci soccorso, ci porteranno in Libia e ci consegnarono nelle mani della polizia che ci condosse in prigione, ci hanno dimenticato lì. Really because they wanted me to go back to my country and I refused to go back. Semplice perché volevamo che io fosse tornassi nel mio paese e non volevo. I was in prison. I was in Soma prison for close to 3 years until the Libya uprising in 2011 started. Io sono stato in prigione di Soma in Libia per quasi 3 anni, fino a quando è scoppiata la rivolta del 2011. After the Libya revolution, life in Libya became worse than it used to be. Seconda volta. Now, the journey through the Mediterranean Sea is called the Strong Survive. Ora il viaggio attraverso il mare Mediterraneo è chiamato solo i forti sopravviveranno. If you make it to Europe, you have your life, but if you die in the sea, the story ends. Se ce la fai fino all'Europa puoi avere la tua vita, ma se muori nel mare la storia finisce. For me, it's no longer a news that people lose their life trying to cross the sea to Europe. Aveva già sentito che le persone avevano perso la vita provando a attraversare il mare verso Europa. I've seen people come and go. Ho visto persone venire e andare. Many died and others made it. Molti sono morti, altri ce l'hanno fatta. Even those that were still together in the same place, lived together from stato Mosul, oltre che l'area confinante della Siria, il falco Rivlin che ha preso il posto della colomba Peres come Presidente della Repubblica in Israele, il blogger Alaa Abdel Fattah che è stato uno dei protagonisti di Piazza Tahrir e della rivolta contro Mubarak, che viene imprigionato e processato in fretta e furia e condannato a 15 anni di carcere dal nuovo presidente Al-Sisi in Egitto perché colpevole di avere protestato contro le limitazioni, l'abolizione della libertà di espressione nel suo paese, e potrei andare avanti